Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Aspetta, ci hanno chiesto se andremo mai ad Anzio, questa è una bella domanda Anzi io sto già lì C'è sta uno che fa Ah oh potete venire Anzio una volta e il K nel gruppo estremo che è Anzio Ma dove vivi K? Ma non ti vergogni, ma vergogna Salutaci, grazie per i due, bentornato Non sei tosta Anzio, sei un buffone Corvor grazie in 300, un bello Bazzò, faccio vedere una volta sola Se posso mettere tipo l'alerte con l'inno da Lazio, teoricamente puoi mettere delle canzoni fasciste Cmq ha bannato il mio primo cuione che mi ha chiesto la subin private sono felice Attenzione perché le sta riprendendo Le sta riprendendo l'Ucraino La metà delle canzoni che sentimo sotto parlano le sparatorie, cazzi Dicono un sacco di volte Un po' di cose fiche No La porcodia La trappola E a quel punto, fratello Poi devi far uscire la porta Ah, ma qui è citabile GG Ragazzi è finita, non sei boffa Un'altra volta curafe che mi sta su cazzo Sta attento Orca trela, madonna, quello è deceduto Wow, stand proprio Dio Cristo santo Questo ne sa eh No Viatelo, viatelo No, non è vero Ciao Alice Ciao Alice Me prende i viola, si viola, figa Ma come fai ad arrivare sulle gomme se non... se non... se non... se non... se non... se... non ce vado si robbi viola e me li prende Porco dios mi piace duro ah gesù povero di no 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 è inutile che lo fate adesso adesso è tutto chill adesso è molto plain non c'è bisogno devo andare a prendere il mio l'avevo chiusa Picchio le bambine Andiamo di qua Ok perfetto Dovremmo fermarlo amico mio Andanovic quando gioca a The Porto Reassistant Na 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 Ah oh zitto PODINO Era meglio se stava aperto era Portacci tua La caca No Non ce voglio crede Vola No Mi fraterno Portacci tua Ma guarda chi ce sta Danieli Ma come cazzo butta Cucciolone Danieli Era uno scherzo Portacci tua Se sta a gioca Mamma mia da Stai sempre a prendere a male Frate Stiamo se a prendere in panina Arsaluna Stai sempre a piangere Stai Si è mossa la maniglia Si è mossa la maniglia Ma ci vostri è de vostra madre Guarda Gran puttana Portacci vostri Come si è mossa la maniglia Eccolo Rasingan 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 Adesso l'ho visto passare Strusciate pure la Così nel buco del culo La maglietta dell'Inter Vai Ma perché stiamo a parlare De pallone Scusa Non lo capito Perché mi diverto Perché sta Perché il maestro Pensa che quando Mi dico che vado A ringraziare due sub Lui mi deve dire Ok vai Giamo il 15 voti Casa Pound Certamente Devo anche ricordare Dopo Un troione Fa che Gafferini Tanto sto Straguardo Non giuro Non mangi No non ce la faccio Forza Roma Non posso prendere Niente altro Sì ragazzi Oh Tento Grazie Perché io non te lo prendo manco Siamo davanti Un demone della madonna Urlo Sì mi viene un infarto Muoio in live Faccio 6 La caca Del Cristo Di Dio della madonna puttana Senza detto Grazie per il livello 1